Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale Marietto Veneziano. Da come avete visto dal titolo, oggi è un racconto del Dante, sì, perché ieri ero in giro in moto e a un certo punto sento uno che sbraccia in piazza e dico fra di me: ma chi è questo qua? Non sa che non si può andare in giro? E poi mi avvicino, è il Dante, è di nuovo il Dante. E me ne ha raccontata una da rizzare i capelli. Comunque il vostro Marietto, prima di iniziare questo super racconto del Dante, vi chiede, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Hildegarda del Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche Telegram, dove alle 20:30 teniamo un percorso ogni lunedì di esoterismo dove tutti possono partecipare e ormai siamo circa 150 persone. In più il vostro Marietto vi chiede anche di mettere un bel super like di incoraggiamento e magari, se avete tempo, al mercoledì sera il vostro Marietto su Live Face tiene dalle 20:30 alle 21 una piccola live con risposte gratuite col pendolino. Bene, grazie cari amici, e andiamo avanti. Insomma, ieri stavo viaggiando in moto in piazza e vedo il Dante e gli dico: ma Dante, cosa fai qua? E sono venuto giù per pregarti un caffè al bar della pace. Io appena sentito così ho lasciato subito la moto, ho messo il casco e via, sono partito in quinta a bere il caffè, chiaramente, ma chiaro, perché sapete che il Dante ha sempre news di prima mano e quando parla il Dante io sono sempre lì come il topo Gigio, due orecchie grosse, e gli ho detto: ma cos'è che mi vuoi raccontare, Dante? E il Dante mi ha detto che dall'Egitto è partito un gruppo di militari che era preposto allo studio di virus infettivi. È partito qualche mese fa ed è andato, indovinate dove, mi ha detto Dante? A Sigonella in Sicilia. E io dico: ma che gruppo di militari che studiano i virus è? Americano, Stati Uniti, mi ha detto il Dante, di quelli forti, i Marines. Io dico: ma Dante, cosa mi stai dicendo? E il Dante mi ha detto: sì, caro Marietto, proprio così, da quando si sono insediati questo qui, pum, è uscito. Io dico: ma cosa corona alla birra? No, ma che corona alla birra? Il coronavirus. Io dico: Dante, ma tu mi sa che te le sogni di notte queste cose qua. Me l'ha detto il Maurizio. E io dico: ma che ha detto Maurizio? Tu, Dante, ma riconosci così da quelle che le raccontano grosse? E il Dante a un certo punto mi ha detto: ma no, Maurizio Blondè, che tu basta che vai sul suo sito. E gli dico: ma io non lo conosco, questo Maurizio Blondè. Sì, mi ha detto il Dante, c'ha un sito su internet in cui ha spiegato benissimo che da quando sono arrivati questi americani nella base di Sigonella, pum, il corona è esploso in Italia e sta esplodendo in Europa, perché è un virus leggermente modificato da quello cinese. Io tanto queste cose non ci credo, a me queste cose non mi viene a raccontare. E Dante infatti mi ha detto: però lo so, lo dico a te perché tanto tu non lo dici a nessuno perché sei una tomba. Ho detto: esatto Dante, non dirmi a me queste cose perché tanto lo sai che io non le vado a dire in giro. E il Dante mi ha detto: sì, da quando sono arrivati questi qui, che in Egitto facevano faville con i bambini, facendo quegli esperimenti fantascientifici, naturalmente gratuiti, perché loro sono un'agenzia gratuita di questo corpo di scienziati degli Stati Uniti. Adesso che sono arrivati in Italia a Sigonella, stanno cominciando a regalarci anche noi le loro primizie, mi ha detto il Dante. Io comunque le cose che dice il Dante lo sapete che non ci credo, Comunque, morale della favola, il caffè ormai era finito. Sapete che il vostro Marietto, quando ascolta il Dante, ha sempre le orecchie come il topo Gigio, ma non ci crede mai, e poi io non le dico mai a nessuno, figurate. Comunque il Dante a un certo punto mi ha detto che non mi vorrà più offrire un caffè, e sapete che quando il vostro Marietto non gli offrono il caffè, comunque gli ho chiesto: senti Dante, ma che sito è questo qui? E lui mi ripete: quello del Maurizio Blondè. Cerco su Google e io dico: ah, tu sai usare Google? Sì, tu cerchi su Google Maurizio Blondè, il blog di Maurizio Blondè, e c'è un articolo che parla di queste cose qua. Io ho detto: va bene Dante, senti, io non lo dico a nessuno, però tu mi hai detto, scusa, sì, Maurizio Blondè, il blog che spiega che sono stati trasferiti dall'Egitto
a Sigonella in Italia questo gruppo di scienziati che studia questi virus per guerre batteriologiche e virologiche, e da quel momento che si sono insediati, cioè praticamente il trasbordo di tutte le macchine è durato più di 4-5 mesi, da quando si sono trasportati qui a Sigonella, dove Sigonella? In Sicilia, mi ha detto il Dante, per stare sicuro, ancora un po' mi dava l'indirizzo, il numero di telefono. E da quando si sono insediati questi qui, praticamente in Italia si è acceso il virus gratuito. E lui mi ha detto anche una cosa, il Dante: pensare male si fa peccato, però si azzecca quasi sempre. E a questo punto qui il caffè era macchiato, sono andato io e ho detto: secondo me il Dante è fuso, se lo inventa di notte e poi me le viene a raccontare, tanto io sono a tomba, non le dico a nessuno. Bene cari amici, anche per oggi la piccola pillola, le vostre maledette sul Dante è finita. Vi chiedo, se non vi siete ancora iscritti nel canale, di iscrivervi a quello di Degare Maledetto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche di Telegram, dove a lunedì sera teniamo un percorso esoterico alle 20:30 gratuito naturalmente. E se vi scappa anche un super like, è ben accetto. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!